Il sole, 16 marzo 2008 Il sole vissendo per dare luce ai prossimi risvegli Fra poco, nell'altra metà del globo, ci sarà la luce Come la vita che sembra terminare per poi cominciare nuovamente Spiri piano per non far rumore Tu tormenti di sera e ti risvegli col sole E' chiara come un'alba Si fresca come l'aria L'abordante traspirazione rende faticoso il procedere Dense le malattie e il continuo sventore Ma esistono in grandi quantità anche le festosità E' proprio qui che diamo l'obbligo di viverla 500 palli che devi attraversare 500 strade che ti portano verso il mare 500 sogni che potrai realizzare 500 volte per nascere il suo Esplicito il pensiero a te di averti qui con me Per tornare a sorridere con l'amore Come i bambini che si incontrano sulla spiaggia Rivolgendo lo sguardo alle tante barchette inaffondabili Mi ritorni in mente Bella come sei Forse ancora di più Mi ritorni in mente Dolce come mai Come non sei tu Cercarti con gli occhi saturi di serenità Osservare le tue labbra che pronunciano ti amo Costruire il tuo sorriso con un sentimento Come il cuore santificato dall'esultanza Benvenuta nel giro di questa realtà Per adesso apri gli occhi che poi si vedrà Il sole sembra sotto l'orizzonte Per presentare la benefica oscurità Che porterà il riposo di un respiro affaticato In attesa di riprendere quota nella nostra biografia Dormi Dormi Mentre i miei sogni Crollano E tu dormi Dormi E i sogni poi Si scordano E tu dormi E tu dormi E tu dormi Grazie a tutti.